Che aggettivo diamo alla festa interscurso? Stratosferica, non possiamo mancare Meraviglioso Stratosferica Fantastico Un motivo per venire alla festa interscurso? Per vedere tanti amici Un motivo per venire alla festa interschool Perché interschool vuol dire fregno E fregno vuol dire interschool E quindi venite Un motivo per venire alla festa interschool? Perché la festa interschool ce n'è soltanto un Un motivo per venire alla festa interschool? Bellano che è gay A parte bellano che è gay Che c'è male che fa i video Un motivo per venire alla festa interschool? Perché sarà un festone Ed è imprendibile E poi ci sono io Forza John Un motivo per venire alla festa interschool Ma perché l'interschool unisce, convogge Bisogna venire È paurosa Un buon motivo ci sono io È incredibile Viva il